Ciao amici e benvenuti da DJ Mr. Quindi. Oggi torna la casa costruttrice Aukey o Aukey come volete chiamarlo con questo speaker, l'SK-M12 votato alla resistenza, tant'è che ci sono salito sopra in uno dei miei tanti test 98 kg. Eccolo qui, non ha riportato nessun danno. Durante i miei test però ho scoperto anche altri lati positivi, ovviamente anche quelli negativi, li andremo a scoprire tutti nella nostra video recensione. Prima io vi ricordo che se vi piacerà questo video di lasciare un like, di condividerlo e di iscrivervi al canale. Ma adesso però partiamo con la nostra sigla. La confezione è di tipo standard, c'è un pin jack non troppo lungo, un cavo micro USB per ricaricare la batteria e simpatica anche l'inserimento di un piccolo spillino che io utilizzo anche per tirare fuori la scheda dal mio telefonino, che ci permette di andare a fare il reset del dispositivo. I materiali sono completamente in plastica, le parti in metallo sono riservate solo a delle viti a vista, un mix di plastiche gommate molto gradevoli al tatto e ho la percezione che siano anche di buona qualità. Quelle invece riservate alle griglie frontali e posteriori, simil metallo, non hanno la qualità della plastica gommata, però tutto sommato hanno anch'esse un'ottima resistenza. Risulta molto trasportabile, non tanto nelle dimensioni che sono 20 cm di lunghezza per 7 cm di larghezza per 8 cm di altezza, ma per il peso, forse sarà proprio perché impiegati questi materiali plastici, supera di poco i 600 grammi. Ci aiuta tanto anche una predisposizione alla trasportabilità. Purtroppo all'interno avrei gradito di trovare un gancio metallico o un laccetto. I tasti di funzione sono collegati sulla parte posteriore, hanno un leggero rialzo, sono comodi perché la parte gommata ha un ottimo grip, però sul click bisogna spingere con forza per far prendere il comando. Ci permettono in prima funzione purtroppo di andare avanti e indietro, invece in seconda funzione una pressione più lunga di alzare e abbassare il volume, non c'è un supporto vocale ma dei beep alle nostre operazioni, il tasto che ci permette di mettere in play e in pausa oppure di rispondere alle chiamate, il tasto di accensione e spegnimento e un tasto M che permette di variare l'equalizzazione, ma sarò più preciso dopo che l'avremo ascoltato nella nostra video recensione. Comodo sulla parte inferiore anche una filettatura per inserirlo sul cavalletto, mentre sul lato troviamo uno sportellino non comodissimo seppur gommato da aprire che nasconde l'ingresso pin jack, l'ingresso micro USB e il piccolo forellino che ci permette di resettare. Parliamo adesso dei driver interni che contengono due altoparlanti da ben 5 watt per un totale di 10 watt e sulla parte posteriore abbiamo una membrana, un woofer passivo di dimensioni abbastanza generose. Il Bluetooth integrato di tipo 4.1 è veramente molto veloce all'aggancio e devo fare un elogio anche alla portata che dichiarata in 10 metri. Io sono arrivato in campo aperto a anche qualche metro in più, invece all'interno di casa con una parete nessun problema, poi però allontanandomi sui 7-8 metri con questa parete nel mezzo sono iniziati i primi saltellamenti. La batteria interna 2600 mAh viene dichiarata
con 20 ore di autonomia da parte dell'OK, e qui siamo proprio fuori strada, perché utilizzandolo, comunque mi ha dato una buona autonomia, utilizzandolo a volumi elevati nei miei test ho superato le 10 ore, sì, arrivando, poi dipende, l'ho utilizzato anche via cavo, ma nella migliore delle ipotesi a 12 ore consecutive di ascolto, quindi le 20 ore le vedo anche con diversi cicli di carica e scarica veramente molto difficili da raggiungere. Adesso però andiamoci ad ascoltare questo speaker e poi, come sempre, torniamo per le conclusioni. Vi ho fatto ascoltare la doppia modalità proprio di equalizzazione. I file erano FLAC, abbiamo sentito diversi generi musicali, proprio per farvi rendere conto nel modo più chiaro possibile tramite una telecamera quello che andate ad acquistare. Diciamo che la parte che mi ha entusiasmato, direi quasi sorpreso, è la parte del volume, anche se sono abituato a OK che utilizza, e su questo non ho nessun dubbio, materiali di qualità sia esterni che interni. Con questo dispositivo, seppur 10 watt, se la va a battere con dispositivi di 20 watt a bordo piscina con diverse persone all'interno. Lo speaker per volume primeggerà sempre, così come anche all'esterno. Quello che invece non mi è piaciuto particolarmente sono la parte dei bassi, che vengono riprodotti proprio quando le andiamo a equalizzare, a infarizzare, mentre nella modalità che primeggiano gli alti e i medi i bassi non dico che sono inesistenti, ma veramente sottotono. Quello che mi piace è che non distorce particolarmente anche a volumi elevati, però questo basso non risulta mai particolarmente brillante e corposo, nonostante che il dispositivo, questi dispositivi impermeabilizzati abbiano, diciamo, un trattamento speciale che li rende, diciamo, il suono lo rende un po' più cupo del solito. Sorpreso perché la parte degli alti, nonostante proprio questo trattamento, è particolarmente brillante, viva, ha una buona rotondità, una buona spazialità quando riproduciamo la musica, però la parte dei bassi non mi entusiasma. Per il prezzo venduto, secondo me AUKI ha alzato un po' troppo la mano. Questo dispositivo, visto che ormai c'è tanta concorrenza a prezzi
più bassi, anche se le prestazioni poi si differenziano, però sulle 30 euro potrebbe essere un acquisto veramente molto consigliato. A 45-53 poi ho due prezzi su Amazon, beh, ci penserei un attimino. Molto bene per quanto riguarda la resistenza agli schizzi, alla polvere e agli urti. Il volume poi potrebbe dare il punteggio più alto a questo speaker. La scelta va fatta in base alle vostre esigenze. Se cercate uno speaker che riproduca particolari bassi, beh, qui non rimarrete tanto soddisfatti. Invece se cercate uno speaker che vi permetta di utilizzarlo all'esterno e farsi sentire, allora potrebbe essere la scelta giusta. Io con questo spero di esservi stato utile, vi ringrazio di avermi seguito. Ovviamente se vi piace questo video ci fa piacere, ci lasciate un like, lo condividete e vi iscrivete al canale. DJ Mr. Quindi vi dà appuntamento alla prossima video recensione.